La montagna è soddisfazione, la montagna è crudele, ma è anche un'amica che ci sarà sempre. È la solitudine che ci riavvicina al mondo e che si cerca per vivere più intensamente. La montagna è il rischio, l'avventura, è il vento che interrompe il silenzio. La montagna è dove tutto si ferma e nessuno ti giudica, è un luogo incantato che cambia continuamente. La montagna è libertà, un continuo mettersi alla prova. La montagna è selvaggia, un luogo remoto dove in pochi vanno. La montagna ti insegna l'umiltà e la sofferenza. La montagna è emozionante, ogni vetta raggiunta da inizio di un'altra avventura. La montagna è il posto dove apprezzi le cose sempre. È il sole che ti riscalda dopo una notte gelida. La montagna è la mia casa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.